Il pinguino è l'unico uccello del mondo che sa nuotare ma non sa volare. Il pinguino è l'unico uccello del mondo che sa nuotare ma non sa volare. Il pinguino è l'unico uccello del mondo che sa nuotare ma non sa volare. Stiamo entrando ora nel settore 5 del vostro cervello. Stiamo entrando ora nel settore 5 del vostro cervello. Stiamo entrando ora nel settore 5 del vostro cervello. Stiamo entrando ora nel settore 5 del vostro cervello. Stiamo entrando ora nel settore 5 del vostro cervello. Feel the Human Touch you are the Ava Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.